Tutti 10 euro qui, guarda beh, non è facile, e c'è una selva, e poi che costa, 10 euro qui, 10 euro qui, e zecca del mare, sono 10 euro, Sardegna, va cercata di abbriadori di me, fino a prima, ma non ho il contratto fisico a Sardegna, 13 euro qui, vivi, tutti vivi, riprendi, spettacolo, sopra il film, facciamoci un attimo una parola, vieni con me, ancora voglio mettermi tutto qua, tutto nei locali, guarda beh, ripristi, scampo vivi, scampo i locali grandi, guarda beh, spettacolo del mare, calamari vivi, polpi veraci ancora vivi, super pece, guarda se si ce lo guarda, solo locale, scamponi locali reali, guarda qua, super scamponi stamattina, super scamponi ancora vivi, gamberoni fiori rossi, 30 scogli, mamma mia, e te, e che 30, solo scogli, guarda qua, vivo, vivo, il mare, il mare, ha fornuto i vienghi del sacco, guarda qua, super gamberoni rossi, guarda, è arrivato una minuta, orate di mare, vive, mare, mare, vieni, ripristi, spigole, ancora vive, vieni, ripristi, mamma, vieni, è crescita, vieni, vive, spettacolo del mare, scamponi locali, cocci locali di amo, San Pietro, Ricciolto, te, guarda questo scampo, solo il vivo, vieni, solo il vivo, solo il vivo, solo il vivo.